Musica Perfetto Allora come possiamo vedere Sta diluviando Quindi quest'oggi Sarà una gara Molto Molto bagnata Sul Satchering Mi sembra di ricordarmi Questa pista Me la dovrei ricordare È molto difficile Molto Molto difficile Come pista Abbastanza veloce Innanzitutto dei rettilini Ha dei rettilini Molto Molto ampi Vabbè io Il primo giro lo sapete Lo utilizzo sempre Come prova Sempre come prova Poi magari nel secondo Nel terzo giro Che andiamo meglio Ok Iniziamo subito Prendiamo che qua Non mi ricordo Poi piove Però per il fatto che piove Potrebbe esserci A nostro vantaggio Perché ipoteticamente E dico sempre ipoteticamente I piloti Quegli avversari Li ha Dovrebbe andare più piano Dovrebbe Sempre sì Sempre Ma E sempre forse Mamma mia ragazzi Non si tiene Stamoto Cioè Già non si tiene Normalmente Pensate con la pioggia Proprio Vabbè Molto probabilmente Andrò a letto Anch'io a sto punto Vai Così Però di cattiveria Mettiamocela Un po' di cattiveria Mettiamocela L'intertempo Non gli date retta Perché tanto sapete che Stiamo girando per primi Quindi non c'è nessuno In pista Vai Così qui Posso andare anche Più veloce Volendo Anche qui Eh sì Il secondo giro Sicuramente sarà Molto migliore Di questo Di questo Che poi Non vi faccio mai Vedere il secondo giro Perché in realtà Mi concentro tantissimo Nel secondo Quindi proprio Non riuscirei Proprio a parlare Con voi Non ci riuscirei Perché cerco Di guadagnare Più posizioni possibili Che è davvero Molto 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 Importante Vai Così Con calma E usciamoci Di cattiveria Quanto è il Buon tempo qua Cioè non mi dice Più o meno Quanto è No Va bene Ok ci vediamo tra poco Ragazzi io continuo a guidare Ci vediamo tra pochissimo Perfetto ragazzi Un bel po' di giri Medi sono fatti Tant'è vero che mancano 22 secondi alla fine Siamo arrivati Nuovamente Noni Più di così La nostra povera Moto Non riesce a fare Vediamo Quella che vedete in questo momento È la classifica generale Riferita alla prima Sessione di qualifica Vi ricordo inoltre Che i primi due piloti Della lista Hanno guadagnato l'accesso Al secondo turno Che avrà inizio Tra pochi minuti Niente perfetto Noni Va bene Comunque siamo Partiremo quindi Diciannovesimi Non mi sembra male Ultimamente stiamo portando Dei buoni E dico Dei buoni Successi Vediamo un po' Che capita Che dice Vediamo un po' Scendiamo in pista Dai Siamo pronti A scendere in pista Ragazzi Siamo pronti Vediamo Griglie di partenza Rossi parte Terzo Petrosa quarto Dove noi Diciannovesimi Perfetto E continua a piovere Anzi A dimmiare Cerchiamo di fare Una grande partenza Vai così Petrucci Ci abbiamo sempre De davanti Ma non è possibile Io freno un pochetto Prima Che c'è sta Oh mamma mia Madonna mia Madonna mia Incominciamo Con gli assassini Porco due Yannone Yannone Oh mio dio Yannone Oh mio dio E' il delirio E' il delirio Aspetta Io Yannone Lo voglio Comunque Ci trovo Guardate qua C'è stanno Un mire Di incidenti Sono tutti morti Oh mio dio Una strage Già sparaco davanti Tutti morti E' rimorto Un'altra volta Yannone Oh mio dio Poraccio Poraccio Yannone Stiamo calmi Che qua Che ci fanno cascare Un attimo Che già abbiamo Utilizzato un rewind Mio dio Qui ci dobbiamo andare Veramente Aiden Aiden Toidi Mamma mia Oggi loro vanno lenti Oggi loro vanno Un pochetto più lenti Ragazzi E noi un po' più veloci Mamma mia Siamo dietro Ai primi tre Ragazzi Stiamo dietro Ai primi tre Oggi potrebbe succedere Un miracolo Con il diluvio Non vi assicuro Niente Ma io ci proverò Con tutte le mie Fottute forze Ragazzi Oh mio dio Oh mio dio Stiamo dietro Rossi Rossi vieni qua Dai può finire la gara Adesso Per favore Se finisce la gara Adesso Io sono contentissimo Oh mio dio Rossi Rossi Ci abbiamo Rossi Ragazzi Non so se lo vedremo Mai più Una cosa del genere Ma ci abbiamo Rossi Frena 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 Voglio Vai Rossi Esci pure tu Bravo Rossi Vai così Oh Pulsaio Attento Con calma Con calma Dobbiamo essere puliti Dobbiamo essere puliti Mamma mia Che gara ragazzi Mio dio Che gara Mio dio Che gara Quest'oggi È il delirio Forse Mamma mia Se riusciamo ad andare in podio Porca miseria Vai così Rossi Sei lento Sul bagnato Caro Rossi Sul bagnato Sei un po' lento Vediamo Dai che forse Riesco a superarti Bastardo Mamma mia Siamo primi No non siamo più primi Sì ma siamo primi ancora Siamo ancora primi Incredibile Oh mio dio signori Vi ricordo Un pollice in su Dai che qui Oggi ci sta tutto Oggi ci sta veramente tutto Signori Oggi ci sta tutto Vabbè Mi devo calmare Mi devo calmare Ma che be' calmo Corri Porca puttana Che siamo primi La cosa così Succede per più Corri Sbrigate moto Frena Frena moto Corri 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 Vai Vai Mamma mia Come ci stiamo dando Giù pesante Oh mio dio È una cosa incredibile È una cosa incredibile Signori Con la nostra CRT Incredibile Stiamo davanti a Valentino Rossi Il duello portale Con Valentino Rossi Che non lo vediamo più Adesso sta tutto a noi Adesso è tutto a noi Sta tutto a noi Signori Vai Dobbiamo fare Veramente Dobbiamo gareggiare Come sappiamo gareggiare Signori Tutti uniti Tutti uniti Verso il primo posto E si vola Signori E si vola Abbiamo riusciso Ghiannone C'è stato il delirio Il delirio più totale In questa gara Incredibile Vai vai così Vai così Vai così Vai così Te prego Vai moto Moto Sei un po' danneggiata Ma le ruote ancora ci sono Ancora ci sono Per fortuna ancora ci sono le ruote Vai così Mio dio Che grandi risultati Che grandi risultati Io neanche ci credo Non ci credo Tanto col culo Che ciò Pese balocca Tipo l'Xbox Sicuro Andiamo così Con calma Con calma Vai così Vai così Sì non voglio Voglio arrivare primo oggi Oggi voglio arrivare primo Mi mancano altre due curve C'abbiamo Valentino Molto dietro Lo vedo Da lontananza Lo vedo Dalla lontananza Valentino Mio dio signori Incrociamo tutti I piedi Le gambe Le mani Tutti pronti Per esultare In questa gara Tutti pronti Per esultare In questa gara Oh mio dio Tutti pronti Questo rettilineo Oh mio dio Con calma Con calma Con calma Con calma Con calma Con calma Vai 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 cazzo Vai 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 Siamo primi Siamo primi Siamo primi Appassionati di IRT Evviva Yuuuhuhu Vedere i festeggiamenti al parco Incredibile Propone la classifica finale della gara Mamma mia siamo arrivati i primi Incredibile e ce ne andiamo In settima posizione Che rimonta signori Che rimonta signori Dai una gara così Spettacolare Che granga Qua è stato un disastro Qua è morto a 100 signori Che gara Fatemi vedere la mia posizione Ah e tra l'altro stiamo per arrivare a un milione di fan Non ci mancherà tanto Ma spero che per il prossimo mondiale ce l'abbiamo Quindi andiamo Penso che comunque qualche altra buona posizione Ci dovremmo arrivare Sempre se ho puntato bene là No Perfetta giustamente Lui e la sua squadra si godono questi momenti Che poi sono il frutto di tanto duro Maledetti Ci stanno andando contro Una volta che arriviamo primi Non ci fanno vedere il podio Ma vaffanculo va Bastardi Rotti in culo Bastardi Frosi Bastardi Questa è la seconda volta che non ci fanno vedere il podio Comunque siamo arrivati primi Signori Siamo arrivati primi Grande gara Grande successo Signori Pollicione in su Commentate Condividete Al prossimo appuntamento Il vostro ciccio gamer 89 Che gara Che gara Signori Che gara Mio dio Sudato Che gara Ciao Sono ciccio gamer Se il video ti è piaciuto Lascia il pollicione Se non sei un cordino E se non lo lasci Stai pur sicuro Che prima o poi Ti si incula Un paguro Oh yeah Sì